Sì Tu vuoi correre così tanto tu killer? Hai una passiva? Sì, non lo so La passiva lo fa correre di più 5% di speed in più mi pare Prognia Aaaaaaah Eeeeeeeeeee Non risponde nessuno, bravi bravi Fate gli stronzi A me mi piace i piedi, piedi piace te Non aveva senso Eeeeeee invece se no Ma è quello che dice Sio, non ha senso Sio Sì, vabbè Sio, Sio C'è che sta la mia W Ecco, hai sentito? Ecco Non ho scritto Sì Ma tu almeno sai come è funzionato W Sì Sì che li ho presi Sì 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 Nooo Non hai detto Si sa che si KS abbastanza in questa partita Ok Il giusto che serve No, il giusto tumore che è ecco E viva Strokemon, la parodia porno di Pokémon Ma perché? Cosa? Perché? Perché l'ho capito Perché lo trovi solo due certe cose? No, l'ho visto anch'io Anche Stronzi Ma non ho capito cosa Spacchio all madaf A me mi piace i piedi Ai piedi piace te Nooo Avviato due volte fra Cry 4 Però il mio ritmo terrestre esploderà A me mi non dovrebbe fare del danno Sì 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 Il discorso è che ti devi tirare la W esattamente dove combatterai Tipo adesso hai visto che Ari mi ha grabato con Con il suo cuore però non mi ha tolto niente Perché avevo lo scudo della mia W Sì Ho una domanda appena puoi Dai Io sto vedendo molti giochi Moltissimi giochi Dove Sai che c'è il logo tipo Achieved by CryEngine Oppure dicono NVIDIA The way to be played C'è un sacco di pubblicità Dalla parte, vabbè Motore grafico E scheda video suggerita Sì Non vedo mai nessuna collati Ma è per la cattiveria O proprio perché nessuno la vuole proprio morire No, non hanno soldi Allora non possono pagare la pubblicità E i software che loro sviluppano Non aiutano i sviluppatori Quindi Anche quello è vero Ma voglio capire se ero io che non ho mai visto giochi così o proprio che non ce n'erano No, ma tipo Battlefield 4 dovrebbe essere quello che ha la... Dovrebbe essere quello che ha qualcosa di altri Eh infatti è quello che c'è il Battlefield meno giocato della storia A standy piace piedi Ai piedi piace standy Ai piedi piace standy Nooooo Ti hai ripetuto dal... Ti hai ripetuto dal... Ti hai ripetuto dal massacri Patella hai tornato Tutto ciò non è giusto No Hai appena strettato, vero? No No Avevo detto che non c'eri stasera Non mi piace e non aveva ragione Ooooo Mi sembra morevo Ti ho detto che c'ero, che arrivavo tardi Nooo Io avevo detto che tu non c'eri quindi vai via Quindi vai via Quindi vai via Non hai ragionevole Lui ti ascolta, non è come voi Una brava persona Bravissima Tanto andrà a ammazzarsi su PlanetSat come se non ci fossero domani Vero Tu sono domani Mi ha preso Ma Stendardo perchè tipo Alemagna, Michi E gli altri che hanno l'esame di stato E tu no Alemagna, non ha l'esame Michi niente a te io Ma te io, a te li hai bruciato dai Stara facendo l'istituto sociale Io e Michi abbiamo l'esame ultrastandy Ma le maglie che cazzo di esame ha che in quinta elementare? Non ce l'ha infatti Io Forse le mie skill non fanno l'angue Abbi Raptor, vedrai che dov'hai dato da qualche parte No ma ce l'ho aperto Raptor, ce l'ho sempre aperto Ma nooo No così Non volevo Non volevo lasciargli addosso E porca puttana è invincibile Guarda quanta vita che ne ho tolto No questa cosa non mi piace Quindi non mi faccio la trinta ma vado giù di addia E qui c'è dietro? E qui c'è dietro? Nooo mi ha ucciso con la stessa torre Ah che falla E qui c'è dietro E qui c'è dietro No non pensavo che il tipo fosse in grado di usare Miss Fortune Non lo sto usando infatti Perchè hai preso quella cazzo di vita? Ah non ti ho visto, che ricco capito? Per cui assolutamente l'ho fatto più che altro per il mio male Come hai fatto a tirarla così male? Io non l'ho vista continua Perché quando ulti non ti devi più muovere Eh non mi sono mosso E' bello il fuoco d'artificio Mi alma hanno aumentato il raggio della E Hanno aumentato il raggio con cui tu fai la E Molto sicuro E' la aE di eco E' quella che ti fa dashiara addosso il vico Ha aumentato il raggio con cui puoi dashiara addosso la ginta Non ha raggiunto una sorta ultima merda Mi sembra giusto... Mi ha fatto fare una double kill Mi sembra giusto E' bello Quando è successo? Io dove ero? Ecco, OP Comunque io dopo una petta inizio sempre a laggare Perché ce ne sono tante, no? BOOM BITCH Prima quando l'ho fatta io con Corky, adesso Quanto ti ho uccato, porca puttana? Adesso ho ancora una tremarella Quando? Guarda quanto ho tolto a Sona Mi hanno ucciso, mi l'ho proprio ucciso, disintegrato PORCATROGLIA STA TORRENTE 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 Ma porca a te io, che cazzo fai? Non l'ho fatta apposta OOOOOOOH Tu stendi rulla Stendi decidi Mi prende comandi con quattro secondi PORCATROGLIA STA TORRENTE Dio cane PORCATROGLIA STA TORRENTE MA NOOO HO LAGGATO Che falle Ti è avenuto nel mio mondo Dopo questo Non sto a smettere di giocare, tanto è inutile Perché? Eeeh, ho più di 1000 ping, non puoi fare un cazzo Cazzo io andavo con lo sciaco perca puntata No, non è stato sciaco, è stato solo No, per le torrette Mi faccio la static? Si Il tempo non è al tuo Non posso non valgare Oddio, bambini si hurano Sembrano degli zombie Zombie bambini che urlano Tu muori Tu muori in tutte le direzioni Uh il lancio granate ce l'ho? No, completa viscele principale Ho libera 6 torri, andiamo Oh il lancio granate ce l'ho Non riesco neanche a fare una kill Oh ho fatto una kill Stendardo e so piccoli colpi di genio E' bello che si tanca una torre E so ci passa la snub Stendardo delle stand a kill Devo liberare torri Ma liberate tanto La pain fa poco danno Sono ripartito con i mille pink E' così R a caso R a caso Fumo E' legale salvarsi con così poca vita Ne ho avuto 26 Utile la ulti di twist D'hai visto? Ha fatto da qui a qui Eh ma comunque è servito abbastanza Sì Dio con le torrecce Sì Bisogna passare dal bush Finalmente un consiglio 1 Minchia Stendardo Te aveva bisogno di cantare C'è lui? Sì Spero che a te io muoio Sei morto altitudine Di spiaggia Ma Ma che cazzo succede No porco di yes Va bene La fa benta Così che ti focussarono di buco Io non so cosa mi ha risposto Perché l'ho buttata E' dato da qui Ahia Si stai zettando la mamma Vabbè ma dopo la riportiamo tutti Adesso stai prendendo il giro in Ma tanto basta mutarla Ho detto che il tuo pc fa cagare Aspetta Il tuo processore fa cagare Queste cose No Che stai dicendo Io l'ho mutata Parca prole Ah che ne ha preso Ho visto l'ultatore in casa mia Ult a killer, io santissimo Ma te lo devo dire io, ma cazzo Io no ulti Lo sai che a killer bisogna dirlo Quando devo ultare Quando ho un personaggio nuovo Killer sei Carthus, ah già è vero Adesso ripulisco io i bug Ti è pure shoppato la skin con i soldi pubblici Guardate con l'orsetto Come hai spiegato lui? E va bene dai, ci compi il ciclo Sai anche il ciclo Ma fanno gli stun Ma che fanno gli stun Che, gli stun brutali Corri tetta, corri Che dici, me lo faccio lo zaphir? Zaphir Sì, sì Non avrò soldi Prima lo zaphir oppure prima il gladio del massacro? Il gladio, no aspetta, tu c'era già il gladio del massacro? No, è quello dell'infinito Ah giusto, è vero No, no, vai pure con lo zaphir È comincibile A me mi piace, piedi, ai piedi piace a te Sì, però, Dio Ma cazzo è tutta quella roba da non fanno Grande kill Yeah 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 Twisted Fate poteva lanciare una... La palla di neve avrebbe fatto la Kitsusha Però se la sta giocando bene, io gioco male in questa partita perchè hanno troppo lungo raggio e velocità Non è che Korki non sta facendo la penta? Si? Korki non sta facendo la penta Eh me la sto scaldando Non è che io non ho capito Non è che io non ho capito E io non ho capito Cazzi Molto bene Sì, me la faccio Tutte sega, mi faccio lo zenger, mi faccio il glasio del massaggio e poi mi faccio l'uragano di luna Cosa? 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 Io sto cercando di fare un'azione stealth E una tigra del Bengala mi viene da dietro e mi incula A te abbiamo finito i gatti, no? Team Sleget, infatti l'ho ammazzato, l'ho scuoiato Sei un mostro, no Ti mani un altro io Per me non hai ultato Io? Eh Il problema è che volevo usare la Zonia ma... Cinese Morto bruciato, yeee A me mi piace Stendy A Stendy piace a te E' nichissimo Sicuramente è random lo sopporto Nice Ma porco diaz avevo utilizzato anche il pia boom Vaffanculo ma no E' stato cattivo Cosa? E' stato cattivo Ah Proia Un disiputo in faccia pro bastardo Finchia Stendy Con quale cattiveria? Quando si parla di un race impattico Cazzo Tu stai devo ultare per andare a tirare un inibitore Mi stanno troppo sul cazzo sti qua Mi stanno troppo sul cazzo sti qua E' un'altra Sin effettiva E' un'altra Andiamo E' io che ho fatto nel clima Dai sei zitto, sbagliaccio, meno più di te di più E' simpatico Poi voglio vedere il danno, cheat E portate ari per offensi